Continua il nostro viaggio alla scoperta dei premiati e Emanuela, adesso siamo con un vitigno, con un vino anzi meglio dire, di caratteristiche particolari, nel senso che Cabernet è conosciutissimo, però lo troviamo in una zona anche un po' particolare, no? Sì, siamo sui Colli Iberici, la cantina è dal Maso ed è stato davvero un assaggio meraviglioso perché è un Cabernet di grande classe, io l'ho sentito davvero con una sostanza e una profondità importanti, però accompagnate da un grande equilibrio. Quindi un vitigno internazionale sì, però interpretato dai Colli Iberici davvero in modo molto interessante. Del resto Dal Maso insomma, è una cantina di riferimento in questa zona. Allora, intanto complimenti per questo risultato. Grazie. Che è stato apprezzato qui dalla platea. E cosa altro possiamo aggiungere? Da dove arriva questo risultato? Perché chiaramente non arriva in modo casuale. Arriva da lontano, però mi collego subito all'argomento del vitigno internazionale, vero? Sì, cioè con il Cabernet e con i Merlot anche, aggiungo, perché fa parte dei Colli Iberici e della nostra produzione. Ci confrontiamo con tutto il mondo, però sui Colli Iberici sono di antica cittadinanza, come abbiamo detto prima, e la prima Cabernet, la prima DOC in Italia di Cabernet è stata riconosciuta negli anni 60 sui Colli Iberici, quindi possiamo parlare a pieno titolo di Cabernet e di Merlot sui Iberici e oggi abbiamo avuto le prove al Calice con i Carmenere e poi anche con una versione, sì. E quindi un lavoro in qualche modo che avete cominciato tempo fa, che adesso ha portato dei risultati, quindi una soddisfazione anche riuscire ad arrivare a questo premio. Questo è un premio graditissimo, una grande soddisfazione, perché oggi noi siamo la quarta generazione, quindi sono moltissimi anni che viviamo per il mondo del vino. Sui Colli Iberici siamo arrivati nei primi anni 90, partendo da Montebello, dalla zona DOC del Gambellara all'inizio del secolo scorso e con il papà dagli anni 70 in modo importante. Però tornando ai Iberici, al Cabernet, quindi sì, soddisfazione perché è un risultato che arriva grazie ad un lungo lavoro in vigneto, in parte anche in cantina, dopo tanti anni, quindi grazie, è un premio per noi, per la zona, per i Colli Iberici, per Vicenza, ecco, per tutti quelli che hanno bisogno di far conoscere questa zona. Tra l'altro ricordiamo che fra poco siete anche in vista di Gustus. Certamente, appuntamento annuale importante, che ormai è una conferma, sì, non è più una novità, esatto. Esattamente. Quindi Anzi, diciamo possiamo invitare tutti gli spettatori a trovarvi lì. E certamente con tutti i consumatori, operatori, il sabato, la domenica, il lunedì, il primo weekend di novembre, quindi vi aspettiamo in Corso Fogazzaro a Vicenza, alla Biblioteca Internazionale La Vigna, quindi ecco, vi aspettiamo. Tra l'altro in un bellissimo spazio di Scarpa, quindi anche quello è un appartamento che vale la pena visitare, quindi oltre alla qualità del contenuto anche alla qualità del contenitore. Il contesto. Ecco, sì. Io mi ricollegherei, Emanuela, a te, perché il discorso che prima Giovanni Geremia, responsabile della guida appunto dei vini del Veneto di AIS, faceva, cioè le aziende che arrivano a questi premi non ci arrivano d'un colpo, è un processo che ogni anno va in progressione, cioè è difficile trovare un'azienda che l'anno prima non aveva menzioni o comunque valore, non è possibile trovarla, quindi vuol dire che c'è veramente un processo da parte delle aziende e da parte dei degustatori di progressione nel controllo e nella qualità. Sì, questo poi è un discorso anche di continuità che viene riscontrato nelle aziende che poi raggiungono questi risultati, quindi anche una sorta di affidabilità, se vogliamo dire, no? Che è importante, perché l'esploit può capitare a tutti, però per alcune cantine ecco, raggiungere certi livelli non è un caso, è il frutto di un percorso, di un progetto importante che sta alla base. Ed è bello che i degustatori dell'AIS questo lo valutano anno su anno e conoscono anche il territorio, conoscono anche... A proposito di questo, io vorrei introdurre davvero una persona che fa un lavoro straordinario insieme a Giovanni Geremia, che è Alberto Ferron, è il referente per la guida della delegazione di Vicenza
e posso dire veramente, mi posso sbilanciare e dire che ha una passione incredibile e anche una grandissima conoscenza per il suo territorio. Quindi, siccome si tratta di un Cabernet meraviglioso dei Colli Iberici, insomma, qual è l'identità di questi Colli Iberici? I Colli Iberici sono un terroir da rossi, straordinario. Sì, fuori di dubbio, specialmente il versante occidentale. I terreni calcarei, argillosi, l'argilla rossa, ferrosa, si vede proprio passando anche ai piedi dei Colli Iberici il colore dell'argilla, veramente un territorio veramente vocato per i rossi. Lì hanno trovato, sono nati praticamente, sono stati trasportati tanti anni fa i vitigni bordolesi, e hanno trovato un luogo di elezione, Un habitat proprio esatto, l'habitat esatto. Non solo il Cabernet e il Merlot, ma ricordiamo il Carmenere, che non da tanti anni, che fondamentalmente anche in tutto il Veneto, non solo sui Colli Iberici, è confuso ancora con il Cabernet Franc. Tanti sono convinti di bere Cabernet Franc, ma in pratica è Carmenere. Ecco. Ci vediamo a Gustus perché sarà il primo weekend di novembre ed è organizzato dalla Strada dei Vini dei Colli Iberici in collaborazione con AIS Veneto. Sono 3 giorni, ogni giorno ci sarà una degustazione tematica, una sui vini bianchi anche dei Colli Iberici, che sono in minoranza, però meritano anche quelli di essere assaggiati, una sui bordolesi e una anche sul Thai rosso, mi pare che sia sul Grenache, che Grenache sì, è il termine francese, la famiglia d'appartenenza del Thai rosso. Benissimo, quindi a questo punto appuntamento a Gustus e naturalmente lì troverete le aziende che oggi hanno vinto, le troverete lì, potrete degustare queste particolarità.